Una delle favole più amate di tutti i tempi. Chi sei tu? Biancaneve. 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 Prende vita nel film evento dell'anno. Non mi piace per niente la foresta. Chi va là? Vi aspettate che mi batta con voi? Perché no? Siete minuscoli. Inventane un'altra. Evitiamo i dettagli, eh? A primavera... Biancaneve, cosa ci fate? Qui nel palazzo. Sono la principessa. Sembra un'idiota? Sì, un pochino. In un regno incantato. Specchio specchio delle mie brame, chi è la più bella del reame? Biancaneve è la donna più bella del mondo. Concordo per quieto vivere. Lei è malvagia. È crudere! Dove tutto è possibile? Tuo padre voleva che tu ereditassi il suo regno. Riprenditelo. Forse questa è un'altra Biancaneve. Qualcosa di curioso. Sparisci. Non lo scala, mazzo! Sta già accadendo. Io sposerò il principe, userò l'elisir d'amore. Amore di cucciolo. Che me ne faccio di un cucciolo? Tu mi lanci i legnetti e io te li prendo. Corri! Dove gli amici sono i nemici. Stai con i banditi. Stai con la regina! Aiutiamo! C'è la capa da sola. E la principessa. Mi dovete aiutare a sconfiggere la regina. Oh, certo! Può diventare un'eroina. Siete i migliori guerrieri da condurre in battaglia. Sì! Questa è la mia battaglia. Cosa? È andata... La porta! Biancaneve. Ragazzi? Ragazzi! Ne abbiamo una di riserva. Ragazzi!